il mio cuore il mio cuore e questo è il canto per che le facesse è un campione un pubblicato fare l'acqua senza panna Sì, non prendessi! Pronto signorina? Sì, ascoltate, a piedi parlano che sono io! 50 mila lire ti dovi! Ci facciamo una scopata che stanno avvicinando! Vieni? Soltateci al rambaccio! Mammelle, mammelle!